sei un poeta dei miei stivali, disse. Annui, è bello annui, come dire ha. E gli osservai, avevano tacchi alti, massicci e pure snelli, e la guaina di finta pelle avvolgeva il polpaccio. Un polpaccio palpava una polpetta in fondo al mare, tutta tentacolandola, ma lei non cadde in tentacolazione. In un ginocchio, scalze di lato dentro, non perde abbastanza, le dissi che volevo provare a sfidarle gli stivali. Sei un poeta del cazzo, ribadì, annui. Il cazzo ha una sua importanza, dissi, tra le altre cose. Io davvero vorrei in te inserirlo nell'apposita fessura, come il bancomat nella macchinetta dei biglietti alla stazione. L'analogia mi fece pensare ai viaggi, alla pianura, ai tramonti tra Chivasso e la Dora.